L'onda dei pensieri fluida scorre in un effimero senso di pace, di soffermi nell'antro di un istante a cercare nel passato il perché di un presente senza tempo, fatto di giorni bui, tutti uguali. Ti senti pervadere dalla tristezza, dall'angoscia, dal senso di vuoto, un groviglio caotico che risale controcorrente le rapide dei dubbi e dei preconcetti annessi, fili invisibili nelle mani che tramano il tempo ed evocano un futuro che non sfugge al presente, ma guarda il passato con la sua stessa logica. Allora invochi quel palpito, quel sospiro di vita, la sorgente, l'essenza, il senso di questa esistenza, l'amore. Intanto la notte già bussa la porta e mette a nudo un'anima illusa, forse delusa e tanto confusa per vestirla di sogni e speranza. Ed in questa primavera lenta scende una lacrima rugiada su un fiore rinato dal sorgere dell'aurora. Grazie a tutti.